Salve, tifosi del Napoli! Eccoci tornati con un altro aggiornamento sul mercato dei trasferimenti. Antonio Conte e la dirigenza del Napoli stanno pensando ad un rinforzo importante per il centrocampo, soprattutto in vista delle possibili partenze di Gaetano e Folorunsho. Oggi vi parliamo di due nomi che sono nel mirino del club azzurro, Billy Gilmour e Sofyan Amrabat. Se volete rimanere aggiornati, dateci un like, iscrivetevi al nostro canale e partiamo. Il primo nome della lista è Billy Gilmour, del Brighton. Il giovane centrocampista scozzese ha già dimostrato il suo potenziale in Premier League e ora sta per compiere un nuovo passo nella sua carriera. Il Napoli è pronto a sborsare circa 13 milioni di euro per assicurarsi la sua firma. Gilmour è considerato un giocatore chiave per aggiungere qualità e gioventù al centrocampo del Napoli. La trattativa è in fase avanzata, ma bisogna attendere l'esito di un altro trasferimento, l'arrivo di Matt O'Reilly dal Brighton, che potrebbe essere il sostituto di Gilmour nella squadra inglese. Se tutto andrà come previsto, Gilmour potrebbe vestire la maglia azzurra nei prossimi giorni. Il secondo nome è quello di Sofyan Amrabat, centrocampista della Fiorentina e della nazionale marocchina. Amrabat è un giocatore di grande esperienza, noto per la sua versatilità e la capacità di controllare il centrocampo. Nonostante abbia iniziato la stagione da titolare alla Fiorentina, è in uscita e il Napoli è emerso come una forte alternativa alla Premier League, che è la destinazione preferita del giocatore. La Fiorentina, dal canto suo, è disposta a trattare per una cifra compresa tra i 15 e i 20 milioni di euro, al di sotto dei 25 milioni che il Manchester United avrebbe dovuto pagare per la clausola di uscita del giocatore un anno fa. Con il contratto di Amrabat fino al 2026, il Napoli vede in lui un'ottima opportunità per rafforzare la propria rosa. Allora, tifosi, cosa ne pensate di questi possibili acquisti? Billy Gilmour e Sofyan Amrabat sarebbero un buon acquisto per il centrocampo del Napoli? Lasciate le vostre opinioni nei commenti. Non dimenticate di mettere mi piace al video, di iscrivervi al canale e di attivare la campanella per ricevere tutti i nostri aggiornamenti sul Napoli. Andiamo insieme, Forza Napoli!